Le rose sono rosse Chiudiamo il laboratorio Mi dispiace, sei stato licenziato Le viole sono blu Se esegui gli ordini, avrai tutto da guadagnare Se non te la senti, questo è il momento di dirlo Ma il fiore più bello, Annabel, sei tu Ora sei un padre di famiglia Hai una moglie Due figlie Chi prende in giro? È il mio giorno fortunato o l'ultimo? Vuoi essere mio socio? Hai lasciato dei testimoni sulla scena del delitto Non uccido donne e bambini Mi sei messo in proprio alle mie spalle Seppellirò tutta la tua famiglia Non sapevo che avrei dovuto avere paura Non c'è niente di cui avere paura No, Dio ti prego! Che cosa fai? Preghi Anziché Dio ti salverà Credo che Dio sia occupato No, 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 no!